10 5 4 3 2 1 vai 200 a vista in versione destra 30 sinistra piena 150 a vista sinistra piena per destra 5 chiude 3 subito attenzione tornante sinistro subito attenzione tornante destro 30 a rail sinistra 4 30 destra piena 100 a rail destra 5 30 alla pietra sinistra 3 in destra piena 30 al cartello destra 4 e allo specchio sinistra 2 a 3 4 50 50 destra piena 50 a rail destra piena 200 a vista sì a rosso destra 3 30 al pino sinistra 3 attenzione subito tornante sinistro subito tornante destro 100 dritto 30 a rail destra 3 30 sinistra 5 50 sfiora subito tornante sinistro 50 destra 5 30 attenzione tornante destro 100 a rail destra 4 100 a rail destra 3 30 a sinistra pieni 100 al cartello sinistra 5 in destra 5 in alla baracca sinistra 4 e destra 4 per destra pieni 100 sinistra pieni 200 a vista destra 6 in inversione sinistra destra 5 destra pieni 50 sinistra 6 150 vista destra 5 lunga lunga in sinistra 5 in destra 5 30 30 sinistra 5 30 a rail sinistra piena destra piena 200 a rail sinistra 5 e destra 5 50 destra 5 lunga lunga diventa sinistra 5 50 a cartello destra 5 50 a fine rail destra 4 lunga 50 a fine rail destra 4 lunga a rail sinistra 5 100 dosso sinistra 5 ok qui sinistra 5 sinistra 5 per a rabetulla destra 4 subito a destra 2 destra 4 subito a destra 2 30 sinistra 4 30 molto attenzione tornante sinistro 30 destra 5 no per tornante destro 50 sinistra 5 e destra 5 30 30 sinistra 4 30 sinistra piena per destra 3 chiude piena per destra 3 chiude e sinistra 4 30 attenzione tornante sinistro 30 destra 4 e a rail sinistra 2 30 30 destra 5 in destra 5 no 30 destra 5 no 50 attenzione a cartello tornante destro tornante destro 30 sinistra 4 in sinistra 5 100 attenzione destra 4 e tornante sinistro e tornante sinistro 50 sinistra 5 e lunga 30 attenzione tornantone destro 30, destra 4 per destra 6 50, attenzione, tornate sinistro 50, sinistra 5, chiude e destra 4, chiude 2 30, destra 3 30, destra 5 30, a fine rail, destra piena 150, attenzione, destri, intornate sinistro molto attenzione, destri, intornate sinistro 100, alla bettulla, sinistra 5 30, destra 4 no, sinistra 4 subito destra 5 50, attenzione, sinistra 5 2 tempi 30, destra 5, chiude 4 subito sinistra 3 lunga, chiude 2 se ha 3 lunga, chiude 2 150 sinistra 4 30, destra 3 30, destra 3 per sinistra 4 in destra 5 50 sinistra 4, al muro sinistra 4 destra 6 30 destra 5 lunga lunga 50 sinistra 6 sinistra 6 e destra 6 a rail, sinistra 3 2 tempi sinistra 3 2 tempi 30 subito destra 4 30 destra 4 stop